Proviamo, col Bren voglio provarlo, voglio provare a vedere quanto cambia il gameplay usando sto robo Mamma mia ragazzi che arma È stata una kill veramente difficile da fare questa Eh sì, è un hacker, sono un hacker, cioè hai ragione, mi diverto e citto Gli ho fatto figa la mossa della balaustra, è solo hacker È vero raga, tipo, sto qua l'ho ucciso e fa, sembrava avesse detto is a lo hacker, non è un hacker Lo hacker, che bontà Lo hacker, che parta la guerra degli aerei raga Una terra, fuori dai coglioni, via No, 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 no Dunque raga, io non lo so Secondo voi Apex si può portare in live? Io non capisco, Apex è un gioco che la gente, tutti dicono che è bello Però quando lo fai non frega un cazzo a nessuno di guardarlo Non ho mai capito sta roba io È poco frenetico, diciamo, ci sono tanti punti morti E in più devi tryhardare, non puoi Prodi Apex che hanno tanti spec, che comunque sono bravi, eccetera Sono veramente pochi E non è che ne hanno come tipo su code, capito? Eh, capisci, esatto Non viene seguito come avrebbe seguito per esempio di poi in America o robe del genere Apex è puro tryharding proprio Madonna, madonnina Vieni sole Comunque se fanno code, ragazzi, le Tarkov do fuori di test Un merda, c'è uno qua Arrivo Un drago E l'ha fightato contro uno, ragazzi, che era un Wesley Sniper Minchia Allora, a volte ragazzi tirano fuori dei nomi, vi giuro che Il buon vecchio Wesley Sniper Non Snyder, eh Che cosa ha fatto Snyder, boh? Snyder, minchia, da un po' che ormai è fuori dal giro, eh Minchia Sai che cosa starà facendo in questo momento? Sicuramente non avrà problemi economici Quale poco ma sicuro, quindi Senso, non penso da ormai al freddo, al fresco Il buon Wesley Ma il Thompson, secondo me, dovrebbero Se potenziassero leggermente il danno, raga Entra a mente a 100% meta il Thompson, eh Eh, ci puoi mettere 70 colpi 200 se non sbaglio Il problema è che, secondo me, c'ha un pizzico di danno In meno di quello che dovrebbe avere Ma questo dove cazzo? Ma cosa stava facendo l'uomo muffin? Minchia, ragazzi, questo è un team di gente veramente in gamba Cablo Chan? Dico solo che questo qua, ragazzi, per pusharmi Mi ha tirato addosso il... Il loadout No, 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 no Questo, raga, per pusharmi Mi ha lanciato un loadout addosso Come diversivo No, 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 non so cosa volesse fare Però era la sua tecnica Allora, regalare un loadout E sopra, eh C'è gente che mi spara da su Ma un po' lontanuccio Davanti Minchia, questo è un Bren Ecco, questo è un Bren Però magari ce l'ho pure io il Bren Uno di vita L'altro pure Ma è quello a terra Ficca, The Vaccinator The Vaccinator Devastator The Vaccinator Io penso che il Bren Ha meno rinculo del chilo in meta Ai tempi proprio d'oro Cioè, è più fermo di quel chilo Bren, sì, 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 sì Una roba da pazzi, bro Da me So, voglio provare a fare una partita intera, ragazzi Con sto coso, giuro Voglio vedere quanto effettivamente il gameplay cambia Proviamo Con il Bren voglio provarlo Cioè, ce l'ho da terra Voglio provare a vedere quanto cambia il gameplay Usando sto robo Perché prima l'ho preso Dal momento in cui l'ho preso Sono diventato praticamente Gesù Cristo sceso in te Non potevo morire Vieni in fight E devi dare tre colpi Per ammazzare l'altro Quindi No, è veramente overpower Cioè, è fortissimo Overpavia? Ah, io già prevedo Mi stanno sparando da sotto Dovreste riuscire a vederli voi Ok, ne vedo uno Cioè, vabbè, ragazzi, ma dai Ma ragazzi, ma è veramente C'è no sense È una roba fuori dal normale Neanche con la carabina Shotto così Penso abbia detto Una parola bannabile In spagnolo Cerchiamo di non scoprire Se Se lo è o meno C'è da dire che Para ieri ha chiesto Se si può dire su Twitch La parola sterile Quindi Ha chiesto Se era bannabile Dire sterile Sopra dietro di voi Dietro a sinistra Magari è un problema Capito qualcuno Che ne so Che tu e c'è strano Ma ti pare che non si vuole di sterile Cioè, scusa Ma beh, che è strano I do ragione Cioè Ma scusa Hanno Hanno messo parole bannabili Cioè Giorno di paga, gente Ah, di nuovo lui è Wesley Wesley sniper Oh, non era un fan No, minchia Questo è bravino invece Cioè, questo è quello Che mi ha dato una sciolta Da un metro Chi è? Non sto scherzando E chi è? Vieni Eh? Chi è Luigi? Eh? Ladri di Giorno Vieni Non posso ma Giusta E dili che aspetta Quanto? Para, dobbiamo venire A shottare Luigi Sembrava ci fossero i ladri Giuro Proprio un vizio I ladri piacere Vabbè, sì Minchia, no È pieno di gente, raga Non è da solo questo Sta arrestando L'ho rimasto a terra No, ancora sta merda Bravo Brava Ancora sta roba, raga Che non posso ricaricare Perché mi tira subito L'avanzato Mamma mia, ragazzi Che arma Sta arrestato uno È di nuova terra Io ho dato un colpo e mezzo Neanche Sta già Sta questo, raga Non ditemi come Perché Sta già mirando Sparando di qua Grazie a Dio Il Brenn è un'arma Veramente scarsa È difficile da usare È stato È vivo questo? Sì, ci abbiamo uno davanti a te È vivo Fatto, fatto, fatto Sì, forse è anche un'altra pecca Raga La mobilità Sei proprio un bel lumacone Col Brenn Sì, infatti Vi corre con l'SMG Per forza No Vai, vai Ti farei colpi Grazie Ma dove m'uncchia è? Ma dove cazzo è? Ah, si vede Eccolo là Dove Guardalo là Dove Guardalo là È invisibile Chiarato un bombard Vai Mi curo da solo Mi curo da solo Mamma mia Terra, uno lì sopra Bravi, bravi Invisibile un'occhio Mamma mia Ma hanno una power position Che è una roba imbarazzante E mo, mica Vedi come io lo pianto Su per il culo Il Brenn Alla power position Qua si crossano, raga Fatto uno Terra, di nuovo Raga, questo Figa Due colpi Sono tutti a terra Para, para Quell'altra terra Fidati Guardate di qua, raga Altri davanti, vai Ne vedo uno Uno pure, io lo vedo Rubata, perfetto È qua dietro, è qua dietro Eh, non ho cover Cioè, non ho bisogno Nice Da sinistra, sinistra Senti, io salgo Salgo sopra Vado a prendere quelli sopra No, ma fidati che Da me, da me, da me È stata una kill Veramente difficile da fare questa È uscito Nice Ho ucciso un tizio, raga Spagnolo Fa, non è possibile Non è possibile Madre mia Oddio, paura Vare hanno il 55 Talmente scarso, raga Che in due lì Fatto mezzo Mezzo livello di Bren Cioè Davanti a te, però Invisibile, però Terra Nice 3v2 Quelli sul tetto di panni Dimmi che c'è una scala Qualcosa per salire Sì Ah, vabbè che se vanno a lanciare Vabbè, raga Ma infatti andiamola Aspettiamo che scendono Abbiamo vinto Senza rischiare D'acqua Vabbè, la buttano Il paragrafo Il paragrafo Tutemi che arriva Una sventola nel culo E una bella sculacciata Gli diamo No, ha un superhead Che panni devi scendere No, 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 no Raga, ma fidatevi Aspettate Non andiamogli La possibilità di vincere Ciò che si devono scendere Da lì col paragadute Appena lo aprono Sono morti Ho un invisibile Guarda che Non è morto il mio Ma come cazzo Fatto a non morire Bravi Vada a vedere Che vogliono Raga, arriva Primo game Fatto col brand 21 bombe Quanta amica 13, 12 Carina 50 bombette Più o meno 50 bombettine Cioè, proviamo a fare Vabbè Il quanto è per Federico Ce l'hai, berro Guarda la tua positiva